Vola, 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 veloce, anzi veloce che sta arrivando la gente Quale? Vola, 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 vola Vola, vola, vola Vola, vola Non lo so se a tenerla, sto asciudando troppo Tirarla via Piegala bene Non lo so se a tenerla, sto asciudando troppo Poglia Perché sai la colla no? Sì sì Sai la colla Tu vorresti andare piano Sì ma comunque la colla si fa quando la pista non è tanto ripido di solito Eh fine marmolada vecchio Eh fine marmolada infatti La colla colpisce ancora vecchio Non lo so se a tenerla con la colla Non lo so se a tenerla con la colla Non lo so se a tenerla con la colla Oggi prendiamo la C34 Lo avevano detto Non lo so Una delle due Ecco per la colla Ancora silver bruno Vediamo Ange prova a sentire mamma e papà Visto che è ancora le ultime chiavi e visto che ce l'hai ancora acceso per poco posso discaricare il mio telefono è chiuso se c'è via sotto come? questo qua sotto sotto dove? qua qua non esiste e come non esiste? non la vedi? no, però se c'è niente qua io credo che la cartina è la realtà non esiste eh no ma non esiste da quando veniamo qua non è mai esistita forse era Lecchi il pianto che saliva dal centro che andavate in alco soldi? probabilmente sì sì, probabilmente si tratti alco soldi è stata un'rappata è stata un'rappata Sì, sì. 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 Sì, non ha senso. Sì, sì. Sì, sì. Adesso dobbiamo fare con la rossa. Quella? Sì. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.